la serva dal gran cuore, di cui tu, madre, un tempo eri gelosa, sotto un'umile aiola, ora si giace. Bisognerà portarle qualche fiore. Soffrono tanto i morti, i nostri poveri morti. E quando l'ottobre, spogliatore dei vecchi alberi, soffia intorno ai marmi un vento malinconico, essi, pensando ai vivi, li dovranno trovare ingrati assai, così ravvolti fra le tiepide coltri, mentre loro, da fosche fantasie la mente oppressa, senza compagni di giaciglio, privi del conforto dei buoni conversari, vecchi scheletri di acci, tormentati dal verme, soli, ascoltano stillare le nevi dell'inverno e via trascorrere il secolo di giorno in giorno, senza che nessuno di casa o qualche amico rinnovi i cinci penduli alla griglia. Se qualche sera, mentre sibila e canta il ceppo, io la vedessi calma sulla poltrona, in una gelida e azzurra sera di dicembre, a un tratto io la scorgessi rannicchiata all'angolo della mia stanza, sorta d'improvviso dal buio sempiterno, per covare con l'occhio suo materno il bimbo fatto adulto. Che potrei rispondere a quell'anima pietosa, vedendole cadere a stilla il pianto giù dall'orbita ormai cava.